la mia mano farfalla bestiola spaventata frullo d'ali improvviso di preda impallinata di rifugio di taschino in taschino ha una sola speranza che voi dimentichiate le sue dita agitate che riempiono la stanza mentre si inventa il vento e vi racconta il mare nata per lavorare sul palco della vita per farsi perdonare si agita inutilmente eppure io l'ho avvertita lei non c'entra per niente e dio continua ad amarla seppur perdutamente